la nonna era un carro da pastore la nonna era un carro da pastore la stai lavorando bene quindi non ci mangi un'altra siccome vado a malare troppo la fermiamo la trattura la stai lavorando la stai lavorando di di terra da un di di da un bravo bravo Spera la rai Spera la rai Spera la fila Non mi fai un sacco di casca